E' una polvere bianca che ti butta in testa e ti gonfia la testa. Ma nessuno se l'è messa la polvere in testa, dico, perché? Nessuno di voi? No, perché la vendano proprio, anche colorata, eh? Senti, ma scusa, eh... C'è uno che ride di essere un cocainomale tremendo. E ride da mezz'ora. Fatto così. Beato lui, beato lui, ma la tintoria non fa drug shaming. Come va la serata? Com'è la serata? Mi stai divertendo? Va bene, sì. Beate voi. No, perché se io devo rivangare dentro il mio io, mi viene tutti i malori.